ma finti se lo volete fa tutto pensare andate da camminati come è stato questo? seri, seri, vengi i tasti, come ti chiami? ehi, ehi come è stato? ehi, ehi come ti chiami? ehi, ehi Lorenzo Lorenzo C'è Antonio Antonio Ciao Luigi Intanto è stata una bella canzone Pulaggia Corata con l'altra vincidessa C'è Antonio